prossimo brano. Il prossimo brano è un brano molto particolare. È un brano molto particolare perché senza veli. È un brano che parla del lato B. Parla del lato B ed è un brano scritto in endecasillabi sciolti da una mia amica, che non so se è questa sera, Paola Polizzotti. E alla fine di questo brano, con Gabriele Giuseppe, abbiamo ideato e trovato un coretto che volevamo riproporre dal vivo stasera e ci vengono ad aiutare. Stasera non le vedo, ma eccole qui, giustamente dalla scaletta. Le altre due sono dall'altra parte e dov'è? Ok, perfetto. Ci vengono ad aiutare Liliana Tedesco, contralto. Sara Romano, mezzo soprano. E Rossi Aliotta, soprano. Quale conforto agli occhi dei mortali, che la fatica spegne il dubbio spezza, e ben sorte due doti eccezionali, pienezza fide ed augusta bellezza. Con quanta grazia si muove il soprano, sol che la sfiori e rotonda ogni cosa, e quando assorto pesa sul divano, tutta la stanza in lui converge e posa. Ah, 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 ah. Lo credi privo di temperamento, inerme molle, lo dipinge tardo, la sommitezza ad un vile commento, vedre mutarsi in fiero baluardo. Provano l'innocenza ben tornita, quell'aria così paga ed ospitale, che onorare il banchetto della vita non è per nulla un vizio capitale. Hai malo tempo nostro, tempo infame, che senza gusto ormai la carne immola, al più bel manichino del reame, ben altro è il ben di Dio che ci consola. Ah, ah, ah. Lo vedi privo di temperamento, inerme molle, lo dipinge tardo, la sommitezza ad un vile commento, vedrai mutarsi in fiero baluardo. Quando in macchina dietro stanno stretti i culi siedono meno ingombranti, quello più largo ha ragione in effetti, prende il posto più comodo avanti. Ci ho detto sembra forse meno strano quello che afferma la nota equazione, davvero la fortuna e il deretano aumentano in diretta proporzione. Soprattutto dai posti, vabbè, lasciamo stare, battute veramente infami,
Grazie a Sara Romano, Rossi Aliotta e Lina Tedesco. È una grandissima musicista, mia maestra di cuore, si è portata via il mio vestito, ma va bene, ce la faremo.